Tu non devi fare queste cose Tu direttamente in faccia, capiscimi Ma io sono lato a daddy Sono la mia mommi Allattami di occh- Nooo G aiuta Raga, big splash Prendetele prima che viene qualcuno Che secondo me arriva qualcuno a contestarci 100-100 Me lo sento proprio, raga Prendetevi le cura Dobbiamo andare in safe, vai Maschera davanti a noi Si, a lei Si ferma a sparare, non ci credo mai nella vita, no? Vai, spara ai muri Gente davanti a noi Dove volete andare? Eh, no, da sotto c'è gente, però Ma ripresare qua, no, di te No Perché c'è gente proprio Magari mentre ripresiamo C'è gente che cazzo nella gerata E sono O su, la pinta La cattabella La c'è un tip 24-24 22-1 Dove a capire un attimo la macchina dietro No, ci hanno messo qui un attimo Vediamo dove chiudeva Vaffanculo, no? Beh no, Melix 36 vincata 24 24-39 24-39 Ovest fightano, raga Volevo andare avanti No, no, no Questa c'era un problema Tu vuoi andiamo, no? Io andrei ora, però Non ci cagano, cazzo c'era, no? Buona sotto Allora, lasciamo ruotare questi qui in casa No Cosa c'è? Sono caduta Sono basso di qua sotto, eh Vai Ma vai Ti spiego come ho fatto Ah, sono qua sotto Guarda Sono della ballerina Oh, cazzo Ballerina Anche tu? Sì, sono un fenomeno Sta spopolando Ma una volta che io faccio il ballerino E mia mamma mi ha buttato fuori cato Perché diceva Non fai un cazzo Ma lei pensava non potesse un cazzo In realtà In realtà fatturò In realtà Mamma mia Che cosa faceva il mio papà? Di streamer Ma lì che non mi ha dato a poco tutto Io, io Ok Ok È cattivissimo Oh, sei un demone Mi insegni Amore Guardami Guardami Guarda che ti faccio Non posso farlo Puttana Guarda Non si è parte Nooo Non si fa Cosa hai fatto? Eh, qualcuno mi edita Perché è un po' Puttana Allora Ma che cazzo hanno fatto là? Che ne so La moreia cinese Vieni Ah, guardate Guardate Un aperto A nord-est Ragazzi Dobbio 22 Io ho fatto Ma non l'aveste Era aperto Dalla cupola Io ho fatto Ah Tano Sì, cazzo Alla top-19 Ma tutti game stack Ma non abbiamo un cazzo di punti Abbiamo i game stack Ma fatti Ma fatti Ma ci sono questi qua Che fightavano Ragazzi Ma che la lì Ma qua fightavano Gigi Gigi Non aprirò Non aprirò Non aprirò Non aprirò No, no Ok Vai, tre Devo noi T'hanno ucciso Puttani Ah, mi sa che hanno ruotato Mi sa che sia qua sotto Si è una box di mattone Ah, lì sotto, ok Sì qua Fuotano Quattordici Quattordici No Andiamo comunque Quasi la fiffi Possiamo alzare Guarda che fu in acqua Già, lo rompiamo Ecco, ecco Ok, guarda 5 5 50 50 Ne faccio tutti 8 Ok, fai 5 Dai Dai Dovete farvi delle sfasci Baccio lo sfidore Ok, si va Vai, ci vogliono te fare Ci vogliono te fare Scendiamo Io ho ribillato Anche, anche Ah, minchia C'è anche gente che vuole salire Siamo attentissimi Ok Sono qua, mi sa, eh Sono molto close Lali stanno andando Non forziamolo Ci indiamo La giro oltano, ragazzi È white È white, è white, è white Questi qua devono ruotare Sanno messi male qua Qua sono Devo stare ruotando È white È bloccato Io ho pad Potremmo fare una low pad qua Oh no È un pad Fatto Come ancora Ci amparo Sono là dietro Dovrebbero rincazzi tutti i primi Faggiamono Faggiamono 49 vai Ok, vai, veta Ok Tengo l'Aiger Finché posso Io posso andare qua avanti E a farmi le splash poi Disco Ok Vuoi farlo? Vai, vai Famole con me Famole con me Per oggi Eh, aspetta tu Eh, sono qua Porco, dios Ho conato l'Aiger Vai Ok, sono l'Aiger Mi hai seguito a farmare E ci sono anch'io Mi hanno treccato Mi hanno treccato Ok, a quelli là Sotto Corrigiamo bene Volevo provare a Dovete aiutarmi a tenere Aiger Sto cercando di tenerela Fader Ok Ho zero hard Zero hard Io non posso torri ma Sto messo a male Ho solo legno io Basta Qua devono tornare su Devono venire su Ti do un po' di mattone G Massimo che ha Una fatato 25 quello che vola 33 33 Craccato Oh, il stato L'ho conato, l'ho conato È pulconato Potrei farlo cadere Craccato Sono con picca Sono con picca 33 Quella che vola 33 Craccata G sono qui sotto C'è un po' Ok, qui, qui 26 Bianco, 26 Bianco Chi, chi, chi? Eh, ve l'ho pigato Lì sotto Stava Ok, a quelli che volano 26 Che volano In seconda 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 Provo a andare avanti Ragazzi ma Io ho 7 build Ho riunito Ho riunito le build 33 33 White Visto Gira, gira Devi farti un pesce Gira, devi farti un pesce Fatti questo In seconda Tanto Fai c'è troppo Ad un 100 Tanto Tra un po' Non sa che mi converrà Ad andare sopra Non è che mi Sfrugliare il seconda È un po' Lì sotto Dove cazzo va? 28 Maxi Bianco, bianco con lì, bianco Mi hanno fatto cadere, mi hanno fatto cadere Sono giù a fare le kill, sono giù a fare le kill Non cado uno, non cado di due, non cado di due Non cado di due Qua sotto, qua sotto c'è un altro Non cado un altro, non cado un altro, mi sa Eh, forse Prova a buildare io Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua Siete due, due, due Due, due, due Hanno un knock Ok, hanno l'eliminazione Siete a conto tre Scusa, scusa Chi è che mi ha drifato? Ah, io per sbaglio Allora, io non posso vincere di cure Ho un po' di basta Io non ho proprio l'ho Attenta, guarda, attenta, non spaccare No, no, ho messo il cuore Chi è che hanno fatto scuola del cazzo? Eh, loro, ok Ho lockato uno di fuoco Eh, problema Ho lockato uno di fuoco Lockati due È l'ultimo Vai, vai Vai, vieni Cazzo Tendevone, let's go Ho fatto la play della tannica, li ho bruciati tutti Tendevone, io quando mi spaccato la tannica ho detto no, oggi io sono legno Dì, cazzo Dì, cazzo Bello sto game Mica raga, io avevo droppato, me ne sono fatta due sotto, forco diaz Prova di morire Ma tu hai fatto tipo il devone Sì, perché mi avevano droppato, ne avevo mazze Ne ho knockati due Le ho finito, ho preso la vita e poi c'era un altro dietro Quindi vabbè Ma c'è un momento in cui provavo a fare le colle e si sentiva Solo Martina fa Fatto uno Fatto l'altro Fatto l'altro Fatto due Fatto quattro Venticinque Eh sì, perché mi hanno droppato Mi hanno droppato, quindi ho fai date e basta Devone Ma se non ci sono pure a finirli Fini Grazie a tutti Grazie a tutti